Ora siamo tornati alla passeggiata con i cani. Zanzarino, come si sta fuori dalla gabbia, Zanzaro? Vuoi uscire, amore? Sì, pure tu. Ora usciamo, dai. Vieni, vieni. Vieni, che ti faccio uscire, monelina. Monelina, monelina, che non mi vede, vuole uscire. Mio. Vai, corri. Mau. Finisci al piano di sopra. Piafano. Qualcuno gioca. Ancora fa molto, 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 molto caldo. Molto caldo. Alvis, amore. Formagino. Amore. Formagino. Amore. Formagino. Amore. Formagino. Amore per ottenere, millerina. Amore. Amore. Oppure amore. Amore. ацai. Amore. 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 no, non è più buona questa pappa, e ora tra un poco iniziamo, ciao bellissima, Sofia saluta, ciao, ciao, ciao.